C'è sta? Sto chiamando quella qua Non ci credo Cioè no, ci credo È una cosa affucinante, sopra non c'è niente assurdo sta piovendo qua polizia scioccata non mi era mai capitato il video dal video ma stiamo facendo il video alla pioggia una ruola di pantozzi una ruola di pantozzi assurdo non capiscono loro non capiscono non capiscono mi voglio bagnare in quella ti prego voglio un ombrello andiamoci voglio un ombrello è sempre a giacera oh guarda qua boh ah il braccio ah no vi prego è allucinante cos'è? no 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 no